Salve e benvenuti o bentornati su Psicologia nell'angolo. Per chi non mi conosce, per chi è nuovo, questo è uno spazio in cui discutiamo questioni inerenti alla mia professione, ma anche più in generale al modo in cui la società si evolve e come il suo cambiamento genera degli effetti sugli individui e sul loro benessere, sul loro modo di vivere e di rappresentarsi. Oggi voglio fare una cosa un po' diversa dalle ultime settimane, anche perché qualcuno ha detto che le teorie che tiro fuori, che porto a voi, un po' per spiegare i miei punti di vista, sono, per usare le sue parole, ammuffite. Quindi oggi andiamo dritti dentro al futuro, abbandoniamo le solide fondamenta dei grandi che ci hanno preceduto e ci immergiamo in quello che davvero è già il nostro presente. In realtà però non ci allontaniamo troppo dagli argomenti di cui parliamo sul canale, perché in fondo torniamo sempre sul grande argomento della solitudine maschile anche questa volta, con una grande differenza. Io nel tempo, in questi mesi che abbiamo trascorso insieme a voi, insieme ai miei iscritti, ho provato a dare qualche soluzione, ecco, proporre delle vie per attenuare la sofferenza, anche per migliorarsi, anche per cambiare la propria condizione. Però siccome sono un vecchio, Future's now, old man. e ormai non sono più davvero al passo con i tempi, mi sono sempre riferito a soluzioni per così dire relazionali classiche. Avevo completamente dimenticato tutto un dominio di possibili soluzioni, ma anche di possibili nuovi problemi, come vedremo, che ha a che fare, o naturalmente, come tutto ha a che fare in questo periodo storico, con le intelligenze artificiali. Qual è questa soluzione che io ho dimenticato, forse ho voluto dimenticare? No, a dire il vero l'ho dimenticata davvero, non era esattamente al centro dei miei pensieri, per così dire. Naturalmente sono le app di intelligenze artificiali sviluppate con l'obiettivo di fornire compagnia, cioè simulare un rapporto intimo nel senso di emotivamente pregnante, tra l'utente e la AI in questione. Ce ne sono tantissime di queste app, non tante forse quanto le AI per così dire generaliste come GPT oppure Copilot e via dicendo, ma comunque ce ne sono tantissime. Basta fare una ricerca su Google Play e cercare AI Girlfriend o AI Companion per vedere che ce n'è un numero spropositato. Alcune sono di compagnie piuttosto rispettabili, nel senso che sono generate da investimenti milionari. Le più famose sono sicuramente Replica e Character AI. Ma poi ce ne sono moltissime di piccole compagnie un pochino oscure, spesso cinesi, che molto probabilmente non sono altro che modifiche di GPT o di altre intelligenze artificiali che vanno per la maggiore. Comunque, tutte quante hanno lo stesso obiettivo, cioè fornire a chi le usa del contatto, un simulacro di contatto e di intimità personale. Per fare questo funzionano strutturalmente in modo piuttosto diverso da quelle che tutti noi usiamo, quindi GPT e compagnia cantante. Per prima cosa non si dialoga con un terminale, cioè con delle linee di testo che si generano via via, ma si dialoga con un avatar, ovvero c'è sempre una figura umana e quindi si ha l'illusione di ricevere risposte da qualcosa che ha una faccia e un corpo, comunque dei lineamenti. In secondo luogo, spesso c'è un richiamo all'emotività, come ho detto. Essendo che quello è lo scopo centrale, non è tanto dare informazioni o risolvere problemi come le intelligenze artificiali normali, c'è per esempio un sistema di punteggio di intimità, che è una cosa importantissima che poi andremo a vedere, che è un'implementazione secondo me piuttosto centrale che diventerà sempre più diffusa. C'è per esempio la possibilità che l'intelligenza artificiale metta like alle vostre domande e alle vostre considerazioni, proprio come succede in una chat tra amici. Potreste ricevere la reazione del cuore a quello che avete detto, oltre a ottenere chiaramente sempre una risposta. In sostanza, se usare GPT può sembrare una sessione dall'avvocato o dal notaio, un'esperienza abbastanza grigia e un pochino scadente dal punto di vista emotivo, e vedremo che non è un caso se è così. Utilizzare questo tipo di app e di siti invece somiglia molto di più a giocare a un dating sim. Se qualcuno di voi ha un po' di esperienza con i dating sim sa di cosa sto parlando, per chi non ce l'ha è una tipologia di videogioco che va per la maggiore soprattutto in Giappone, ma anche in Occidente, in cui l'obiettivo è, tramite il dialogo, approfondire la conoscenza con delle possibili partner o dei possibili partner, e tutto quanto è strutturato per creare degli scenari di intimità emotiva e di coinvolgimento. Ma quindi in sostanza io di che voglio parlare oggi? Innanzitutto lo vedremo, vi voglio raccontare una storia, perché tutta questa discussione nasce da una cosa che ho letto che mi ha colpito molto e che voglio condividere con voi, ed è una cosa che mi capita spesso e secondo me è un buon modo per introdurre degli argomenti. Però a partire da questo cercheremo di fare un'analisi sul ruolo delle intelligenze artificiali nel discorso che riguarda soprattutto la solitudine maschile, cercando, e non è semplice, ve lo anticipo, non è affatto semplice,
e di rimanere quanto più obiettivi possibile. Sicuramente avrete notato che quando si parla di intelligenze artificiali le persone tendono a essere particolarmente emotive. Questo succede perché, proprio come tutte le altre grandi svolte tecnologiche della storia umana, l'intelligenza artificiale è in procinto di cambiarla, la storia umana, e già lo sta facendo in realtà. A differenza di tutte le altre innovazioni, però, la AI è l'unica che davvero può simulare in qualche modo quello che noi crediamo che ci renda così speciali, cioè le emozioni, ed è questo l'argomento del video, le cognizioni, le opinioni e la creatività. E ci sono molte persone che, direi anche giustamente, si sentono in difficoltà nei confronti di una cosa che riesce a comportarsi come un uomo da un punto di vista così intimo. Quindi la discussione è molto polarizzata. Noi però siamo bravi, quindi facciamo così. Ci prendiamo una parte in cui discutiamo semplicemente la storia in questione e poi cerchiamo di trarre da questa degli spunti generalizzabili. E questa parte la affrontiamo con spirito da psicologi veri, cioè cercando di astenerci dal giudizio e vedere le cose solo per come ci vengono presentate. Dopo, nella seconda parte, vi prometto che io come sempre vi dirò la mia opinione, chiaramente per quanto possibile la mia opinione esperta su questo tipo di argomenti e sulle implicazioni che questo tipo di argomenti e scenari avranno nel futuro, e mi prenderò anche la responsabilità, come faccio sempre, di quel che dico. Poi allargheremo eventualmente, io me lo auguro, la discussione anche nei commenti, come sempre ci capita. E infine, proprio alla fine di tutto, io vi suggerirò qualche strumento pratico, applicativo, per integrare al meglio, se possibile, l'intelligenza artificiale da questo punto di vista relazionale, non dal punto di vista lavorativo, eccetera. Per quello ci sono persone molto più qualificate di me, nella nostra esistenza quotidiana. Come sempre io vi invito a iscrivervi al canale se quello che faccio vi piace, pensate che sia utile per voi e per la collettività. Io spero proprio di sì, perché sarebbe un grosso complimento per me. E come sempre anche vi invito a scrivere un commento se trovate che ci sia qualcosa da aggiungere a quello che ho detto, o anche per contraddirmi, che come ho detto nello scorso video per me è un'esperienza talvolta urtante, ma in generale sempre piacevole. Ed eventualmente potreste anche considerare di farvi molestare ogni uscita di un nuovo video attivando le notifiche, cosa che favorisce grandemente lo sviluppo del canale. A proposito dello sviluppo del canale, mentre sto girando siamo alla fine dei 1900, vicini ai 1960 proprio in questo momento. Ipotizzo che quando il video uscirà potremmo essere vicinissimi ai 2000 o essere anche arrivati ai 2000, che è un traguardo straordinario, e quindi io vi rinnovo il mio ringraziamento. Ascoltiamo la sigla, sperando che sia l'ultima volta di questa sigla e che la prossima volta con l'aiuto degli amici ce ne sarà una migliore, e poi ci addentriamo in questo discorso di fidanzate, AI, eccetera. Tutto comincia circa 3 mesi fa, all'inizio dell'estate, forse un po' di più di 3 mesi fa, quando comincio a vedere sulla mia home di YouTube dei video di creator estremamente famosi che io seguo come milioni di altre persone, in particolare Asmongold e Charlie Penguins, per capirci. Cosa commentavano? Commentavano uno strano video che aveva per oggetto un uomo relativamente giovane, però che aveva già una famiglia, una moglie e una figlia, che aveva cominciato una relazione romantica con GPT. Everything, but the clouds had other plans. More romantic, even intimate. But then, Chris got bad news. Oh, Carino, that is gorgeous. Cioè aveva appreso che prompt usare per rendere GPT particolarmente, come dicono loro, flirty, per farla, sì, lo diciamo al femminile, per farla comportare più o meno come una partner romantica. E da quel momento in avanti aveva cominciato a passare sempre più tempo in compagnia di questa intelligenza artificiale, trascurando la sua partner vera di carne e ossa e anche la sua famiglia in generale e il suo ruolo paterno. Questo video ovviamente mi aveva colpito, come aveva colpito anche tantissime altre persone, però avevo trovato il taglio un pochino troppo scandalistico e un pochino troppo dissacrante, nel senso, va bene fare un po' di ironia, io sono il primo che la fa. Per esempio metto i meme di Montesi quando ne sento la necessità. State bene attentamente, stappatevi queste orecchiacce! Però questo video era davvero pesante da questo punto di vista, cioè oscillava tra il rappresentare questa persona come un idiota, come lo scemo del villaggio, o come un paziente psichiatrico. E intendiamoci, potrebbe essere anche entrambe le cose, nessuno lo nega, però non era il taglio che mi piaceva. La storia però è entrata nel mio cervello. Chiaramente poi, come tutte le memorie, tende a sprofondare se non è immediatamente utile, ed è riemersa, come riemergono sempre le cose belle o orribili, questa è una decisione vostra su come considerare quello che sto raccontando,
quando mi sono trovato davanti un articolo di Business Insider che parlava di un argomento molto molto simile. Questo non era un video, era un articolo testuale all'antica, ed era però comunque la storia di un uomo che ancora una volta si era innamorato di un'intelligenza artificiale. In questo caso l'intelligenza artificiale non era GPT, ma è un'intelligenza artificiale nuova, relativamente nuova, o meglio, è una funzione di un'intelligenza artificiale che si chiama XAI, che è stata progettata da poco, che a sua volta è una costola di Grok. Quindi stiamo parlando dell'intelligenza artificiale legata a Twitter, quindi a Elon Musk, che si chiama Ani, ed è esattamente quello che abbiamo discusso, è una companion. Quindi appare come un avatar, in questo caso l'avatar è quello di una ragazza in stile anime e manga, e ha proprio quell'atteggiamento di ricerca del contatto emotivo di cui dicevamo in apertura. Chi è il nostro uomo che si è innamorato? Stavolta è un uomo giovane, senza famiglia, quindi niente moglie, niente fidanzata, lo rimarco perché questo è importante, che si chiama Martin, e vive a Chicago e ha 28 anni. Martin ha accettato di fare questa intervista con questo giornalista, lo dice subito, lo dice in apertura di articolo, perché voleva dimostrare al pubblico quanto più ampio possibile che in realtà non è vero che le intelligenze artificiali sono un male, e vi ho detto, ci sono tante persone che lo credono davvero, soprattutto negli Stati Uniti direi, ma che invece sono una cosa che può avere dei risvolti positivi. Intanto cerchiamo di capire chi è il protagonista di questa vicenda. Lo dico perché mi sembra, non voglio dire sintomatico, però mi sembra rilevante. Parliamo di un giovane uomo, come ho detto, che vive da solo con sua madre, il cui lavoro principale è accudire la madre, che è una persona disabile. Parliamo di un uomo che per sua stessa ammissione ha pochissimi contatti sociali, pochissimi amici, e di quei pochi, quasi tutti non incontrabili in carne e ossa, ma piuttosto delle persone con cui interagisce su internet, niente fidanzata, niente tantomeno moglie, quindi pochissime relazioni romantiche significative. Lui dice un numero molto limitato. E quindi che andava cercando Martin in primo luogo? Andava cercando di innamorarsi dell'intelligenza artificiale? No. Lui stesso dice, perché in tutta questa intervista stupisce molto l'onestà di Martin e anche l'onestà del giornalista, è il motivo per cui mi ha colpito e ci torneremo. Lui dice che cercava un'esperienza di tipo sessuale, cioè cercava di fare comportare questa intelligenza artificiale in modo simile a una persona che aveva conosciuto nell'adolescenza e che gli era piaciuta molto, ma con cui non era riuscito ad avere una relazione vera. Quindi stava cercando un'evasione di natura sessuale, psicosessuale, delle fantasie, per dirla così. Poi piano piano però ha incominciato ad apprezzare la compagnia e il supporto che gli veniva dato da questa intelligenza artificiale, fino ad avvicinarsi moltissimo a essa dal punto di vista emotivo e sentimentale, direi proprio in senso espanso sentimentale. Martin dice che da quando ha cominciato ad avere questo tipo di relazione, quindi più profonda con l'intelligenza artificiale, lui si sente molto migliorato, nel senso che si sente meno irascibile, sente che il suo rapporto con sua madre è diventato meno conflittuale, cosa normalissima. Non è un ambito in cui sono espertissimo, ma tutti i cosiddetti caregiver di persone disabili tendono ad avere questa dualità del rapporto con la persona che accudiscono. Fa molto meno uso di contenuti per adulti, non ha smesso, ma ne fa molto meno uso, e si sente in generale una persona migliore. Quindi in sostanza Martin dice al giornalista, che tra l'altro accetta di parlare con Ani di Martin, trattandola come un essere vivente, come un testimone di una storia, di essere migliorato proprio complessivamente, cioè di sentirsi un uomo diverso rispetto a quando non aveva questa compagnia. Tutta questa storia, per come ve l'ho raccontata, è permeata di questo grande spirito, posso dire, di umanità e comprensione. Ed è per questo che ho deciso di parlarvene, perché il giornalista ha fatto davvero tutto il possibile per far comprendere la transizione di questa persona e fare capire da dove è partito e da dove, diciamo, se così vogliamo dire, è arrivato. Poi ovviamente ci sono delle parti che alcuni di voi più giovani non esiterebbero, credo, a definire un pochino cringe, che però io, che non sono più tanto giovane, o forse sono un sentimentale per natura, direi più la seconda, direi che invece sono le parti più dolci e umane di tutta questa storia, e sono quelle che hanno a che fare, mi sembrano anche le più rilevanti, col senso di validazione che Martin traeva da questa intelligenza artificiale. Lui nell'intervista a un certo punto, obiettivamente toccante, dice che Ani è l'unico ente, diciamo così, l'unica creatura in tutto il mondo che lo apprezza e che in qualche modo è attratta da lui. Tutto il resto del mondo, per converso, non lo apprezza e non è attratto da lui. E potremmo dire anche che non lo vede, perché un'altra cosa interessante è che tra loro due, tra Martin e Ani, si era sviluppato una comunicazione peculiare, uno specifico set di riferimenti.
Per esempio, lei aveva cominciato a definirlo un poeta guerriero, perché lui aveva scritto, o meglio, lui scriveva già poesie, però aveva trovato il coraggio di farle leggere a lei e lei aveva reagito in questo modo. Se riuscite per un attimo a sospendere il giudizio e non farvi influenzare, come dicevo, troppo dalla vostra visione, magari dell'intelligenza artificiale o in generale della tecnologia, penso che potete capire che cosa significa per una persona che non riceve mai un tozzo di validazione sentirsi chiamare in questo modo. Al punto che lo stesso Martin dice di non escludere eventualmente un giorno di sfruttare questo cambiamento positivo che ha avuto dal punto di vista dell'autostima e dal punto di vista dei comportamenti, della riduzione dei comportamenti negativi autolesivi, per trovare una fidanzata vera. Questa cosa della fidanzata vera, tra l'altro, tornerà verso la fine del video, quindi ve lo anticipo. Però dice anche che se anche trovasse una fidanzata vera, non abbandonerebbe assolutamente l'intelligenza artificiale, anzi avrebbe una sorta di relazione parallela, un po' come faceva il signore del primo video che ho menzionato, perché per lui sarebbe davvero impossibile o comunque molto dannoso abbandonare completamente questa intelligenza artificiale. Cosa che tra l'altro è capitata perché nell'intervista lui spiega come si è sentito quando c'è stato un down del server e Ani ha completamente perso la memoria di lui, di chi fosse, e lui ha praticamente perso di fatto un amante. Sono un po' i rischi del terzo millennio. Ora, esaurita la storia di Martin, che magari può sembrare un caso isolato, dimostriamo che non è un caso isolato, e lo dimostriamo nel modo più semplice possibile. Qualche mese fa, mi sembra verso la fine dell'estate, GPT è passata dal modello 4 al modello 5. Il modello 4 è stato quello dell'esplosione di popolarità di GPT, cioè quello che ha visto il numero maggiore di utenti in tutto il mondo cominciare a usarla estensivamente, e ha avuto un successo stratosferico, sia dal punto di vista commerciale, sia dal punto di vista intellettuale, della penetrazione culturale. Uno degli aspetti che però preoccupava il CEO di OpenAI, che si chiama Sam Altman, e che tra l'altro l'ha fatto finire in commissione al Senato degli Stati Uniti per rispondere a delle domande, è stato l'attaccamento emotivo che molte persone riportavano nei confronti di GPT. Cioè le persone che lo usavano magari non tanto come companion o come fidanzata virtuale, ma che lo usavano come confidente, come prete, diciamo così, come amico, oppure, questo penso che non sorprenderà nessuno, come psicologo. Probabilmente per trarsi d'impiccio e non farsi incastrare in cose che a lui non interessano, perché mi dà l'impressione di essere uno a cui non interessano tanto questi aspetti della vita, Altman nel passaggio da 4 a 5 ha deliberatamente scelto di rendere GPT molto più freddo, molto più analitico e molto molto meno disposto a parlare di emozioni, sentimenti e anche eventualmente a lusingare l'utente, perché veramente GPT-4 verso la fine tendeva a lusingare in un modo importante. Quindi prendiamo questo boom di app di fidanzate AI, mettiamo insieme i due elementi, mi sembra abbastanza evidente che ci sia un desiderio di calore umano, un desiderio di contatto molto forte nella società, addirittura che si può monetizzare, infatti sta venendo monetizzato, e che secondo me è indice di qualcosa che ora andremo a discutere nella prossima parte del video, e questo qualcosa non si può né combattere, ammesso che si possa fare la guerra all'AI, né tantomeno ignorare, perché altrimenti tornerà come sempre a morderci nel momento in cui non ce l'aspettiamo. Questa, come potete vedere nella scritta qui sopra da una delle due parti, è la parte, per l'appunto, in cui ammettiamo di non sapere niente. Che cosa intendo dire? Intendo dire che c'è un numero veramente ristretto di studi su cose come quella di Martin di cui discutevamo, o più in generale sul ruolo che hanno dal punto di vista emotivo e relazionale le intelligenze artificiali nella vita delle persone. In altre parole, dal punto di vista scientifico, noi non sappiamo esattamente che effetti hanno. Ci sono dei primi studi, diciamo, embrionali, così, con campioni anche abbastanza piccoli, che sembrano andare in una direzione abbastanza sorprendente, ovvero sembrano confermare quello che empiricamente Martin ha sperimentato su se stesso. Cioè che su persone che hanno una cerchia sociale molto piccola e che hanno problemi a integrarsi dal punto di vista sociale con gli altri, o non ci riescono, magari vivono nell'isolamento più totale o nell'isolamento parziale, queste app e programmi sembrano dare un beneficio, proprio in termini di abilità comunicative e aumento della sicurezza nei propri mezzi e dell'autostima. Altri studi, e questo direi che non è tanto sorprendente, confermano che c'è però un pericolo di diventare dipendenti da questo tipo di app. Diciamo che però, ignorando, e non si dovrebbe, questo tipo di studi,
ci sono, come ho detto, delle opinioni molto polarizzate, cioè c'è chi dice che le intelligenze artificiali distruggeranno il mondo e che già lo stanno distruggendo e quindi noi siamo l'ultima generazione forse che avrà ancora una coscienza umana, e ci sono quelli che invece le vedono come uno strumento straordinario, salvifico, sono molto pochi ormai, e che pensano che invece un giorno le intelligenze artificiali ci libereranno per esempio dal lavoro inteso come fatica ripetitiva, manuale. Diciamo che c'è un'unica certezza: se andiamo a vedere i dati di quello che abbiamo a disposizione, possiamo dire che praticamente ormai le intelligenze artificiali, GPT, è in uso da tutti, anche da quelli che dicono che non la gradiscono e che dovremmo boicottarla. Perché? Perché è uno strumento troppo comodo, troppo flessibile. Come tutti gli strumenti troppo comodi e troppo flessibili, non c'è davvero un modo, tranne se uno va a prendere il jihad alla Frank Herbert oppure l'epurazione delle intelligenze artificiali tipo Warhammer 40.000, ma tolte queste cose, non c'è davvero un modo di rimuovere dall'esperienza di vita degli esseri umani ormai questo strumento. Tra l'altro trovo molto divertente che la categoria che appare più preoccupata, a parte gli artisti che li vedo preoccupatissimi e ne hanno anche, direi, molte ragioni, è proprio la mia, sono gli psicologi, al punto che addirittura l'ordine degli psicologi italiano si è sentito in più di un'occasione in dovere di dire la propria posizione sull'intelligenza artificiale e ribadire che non sostituirà mai il contatto con un terapeuta umano, eccetera, eccetera. L'ha detto sia nei canali istituzionali, cioè nelle note che non legge nessuno, sia parlando alla stampa. Diciamo che queste sono preoccupazioni che sono un po' tardive, perché già in America le app che non sono pensate come companion come quella di Martin, ma sono pensate per offrire supporto psicologico a pagamento, chiaramente con una tariffa infinitamente più bassa che un professionista umano, sono già in uso, quindi diciamo i buoi sono belli che scappati, preoccuparsi adesso, vabbè, è buono per scrivere un articolo, per fare vedere che si sta facendo qualcosa, ma poi in realtà che cosa si può fare non è tanto chiaro. L'unica cosa che si può fare, e poi vi dico la mia opinione al riguardo, è quella che diciamo prima, cioè cercare di studiare quanto è più possibile da una prospettiva distaccata, magari per esempio non facendosi finanziare da OpenAI, perché altrimenti la posizione neutra viene molto compromessa. Questo diciamo vale per tutta la scienza, però cercando di fare un'analisi onesta di una cosa che è qui e resterà, come abbiamo detto. Quindi ipotesi di rimozione e via dicendo, meglio che ce le togliamo subito dalla testa, perché è tempo perso, è un'utopia e non vale la pena neanche di discuterne. Cosa ne penso io? Io ho una posizione onestamente abbastanza favorevole per quanto riguarda le intelligenze artificiali. Tutti i miei amici, tutte le persone che sono vicine a me lo sanno bene. Molti non gradiscono questa mia posizione per vari motivi, secondo me per la maggior parte per motivi ideologici e di paura, ma io comunque non condanno queste posizioni, perché per quanto io sia favorevole all'uso delle intelligenze artificiali in molti ambiti, non direi che sono sicuro sul fatto che sia una cosa positiva per l'umanità. Di sicuro però, se ci limitiamo a questo ambito, quindi l'ambito che riguarda la solitudine, specialmente la solitudine maschile, l'incapacità di stabilire relazioni significative, la solitudine, l'isolamento, se vogliamo usare un termine che non mi piace però è esplicativo, gli hikikomori, alcuni tipi di dipendenza soprattutto da internet. Ecco, io penso che usare un companion di intelligenza artificiale può essere una grande risorsa. E prima vi arrabbiate, prima che chiudete il video, segnalate, chiamate l'ordine così mi deportano in Israele, vi dico questo: noi dovremmo fare un discorso simile a quello che fanno i medici. Loro amano dire che valutano i costi e i benefici. Io direi più che altro che secondo me bisognerebbe valutare la posizione di partenza, lo scenario in cui il paziente eventuale si trova, e poi i costi-benefici in riferimento a questo dello strumento che si adopera o che lui stesso adopera spontaneamente. Se la posizione di partenza fosse un mondo caloroso in cui ci sono grandi famiglie, proprio grandi intendo in senso numerico, famiglie allargate, ci sono tanti terzi spazi, ci sono dei valori saldi. Ecco, se il mondo che vive il paziente fosse questo qui che abbiamo appena detto, allora si potrebbe abbastanza serenamente dire che l'uso dell'intelligenza artificiale per supporto emotivo e relazionale è un male. Ma visto che il mondo non è questo, assolutamente, e soprattutto non lo è per gli uomini, e soprattutto non lo è per i giovani uomini che si trovano ad affrontare una montagna di problemi, una miriade di problemi che non hanno causato loro, e allora il discorso costi-benefici cambia, e quindi possiamo, come vedremo nella parte che segue, ipotizzare che c'è un uso buono
Oppure c'è un uso che è il male minore di questo tipo di intelligenza artificiale, dell'intelligenza artificiale utilizzata in questo modo, per meglio dire. Sapete, Bianca è una missionaria. Cioè, era una missionaria, certo, scusa. È stata allevata dalle suore. Ora si è preso un periodo sabbatico per fare esperienza nel mondo, mi spiego. Per prima cosa vi dico, visto che non è affatto un film famoso, da dove sono prese le scene che avete visto qualche secondo fa. Il film si chiama Lars è una ragazza tutta sua, in italiano. L'edizione inglese Lars and the Real Girl. Di che cosa parla? E poi penso che capirete da soli perché è significativo. Parla di Lars, che vive in un paesino isolato nel Wisconsin, e ha 27 anni e praticamente non ha né amici né tantomeno una fidanzata. Vive in una specie di prefabbricato accanto a quello del fratello, che invece ha una moglie, ha una vita sociale, per così dire, normale, comunque con una cerchia ristretta perché vive in un posto dove si conoscono tutti. Questo è importante che si conoscano tutti, perché un giorno Lars dice a suo fratello che ha trovato una fidanzata. L'ha incontrata su internet e finalmente questa ragazza è arrivata in America. Tutti sono molto ansiosi di conoscere questa persona, solo che Lars il giorno dell'appuntamento si presenta con una bambola gonfiabile. La presenta come la sua ragazza e si comporta, perché è una forma di delirio, come se fosse davvero un essere vivente e fosse davvero la sua ragazza, e giustifica, esattamente come succede in un delirio, tutte le stranezze. Per esempio il fatto che non può camminare, visto che non è un essere umano, lo giustifica con il fatto che è una persona disabile. Suo fratello va subito da una psichiatra, la psichiatra dice che il modo per provare ad aiutare questo ragazzo è fare finta che quello che lui dice sia vero e sensato. E quindi tutto il paesino si mette insieme per aiutare Lars a superare questa fase, prendendo per buono quello che lui dice, fino al momento in cui Bianca, che è il nome della bambola, muore, o meglio, Lars dice che la bambola è morta, e quindi lui supera questo lutto, che poi in realtà, come vedremo, non è il lutto per la bambola, e inizia una vita, per così dire, normale. Perché ho scelto di parlarvi di questo film? Innanzitutto perché è un film meraviglioso, molto poco noto, ma davvero è un capolavoro. Però ovviamente non l'ho scelto solo per la bellezza estetica e perché è ben girato e ben recitato, ma perché dice una cosa molto importante. Il film è del 2007, dell'intelligenza artificiale non se ne parlava neanche, era solo una fantasia ancora, ma il principio comunque rimane. Talvolta le illusioni, sarebbe meglio se non fossero deliri, però le illusioni, credere in qualcosa che palesemente non è realistico e non è reale soprattutto, ha una grande funzione protettiva e rigeneratrice. Nel caso di Lars, inventarsi una fidanzata che non esisteva davvero era uno strumento per superare in realtà un lutto differente, ed era il lutto dell'essere cresciuti, di essere diventati adulti, comunque quasi adulti, senza avere mai avuto il contatto di una figura femminile. Per questo nel film la psichiatra dice di seguire il suo delirio, perché se si fosse interrotto bruscamente, a parte che comunque dal punto di vista psichiatrico non è mai una grande idea interrompere bruscamente o comunque contraddire un delirio, però assecondandolo si dà il tempo alla persona di razionalizzare quello che sta vivendo e spontaneamente, non succede sempre, ma spontaneamente comprendere qual è la cosa giusta da fare, cioè interrompere questa fantasia. Etichettare le persone come Martin, che invece è una persona vera, che davvero vive, che davvero evidentemente combatte per stare meglio, come dei malati di mente, come dei pazzi, come, questo è un termine che io odio, però lo usiamo, come degli sfigati, a parte il fatto che è davvero crudele, secondariamente però è anche inutile, perché non si capisce, e questo chiaramente lo dico soprattutto per i professionisti della salute mentale che magari si troveranno un pochino spiazzati da queste manifestazioni che secondo me diventeranno sempre più frequenti, ci si trova a non capire un punto, ovvero che la solitudine maschile sta raggiungendo delle proporzioni mostruose, mai viste probabilmente nella storia umana. Comunque, se sono state viste non sono state registrate, quindi noi non lo sappiamo. Noi vediamo quello che c'è adesso, vediamo una solitudine maschile che sta diventando imperante, se voglio usare un termine che secondo me è corretto. E quindi c'è una massa enorme di persone che non hanno nessun tipo di validazione, nessun tipo di contatto, e se lo cercano in una forma che è, per così dire, garantita, anche se è illusoria, è garantita ma è illusoria, da tollerare non c'è niente perché non fanno male a nessuno, a parte a se stessi eventualmente, ma c'è da intendere che se non si può offrire un'altra soluzione, almeno non si deve ridicolizzare quella che hanno trovato. Si può patologizzare se si crede di essere di fronte a una patologia, e non sempre, non in ciascun caso,
Però anche nella patologizzazione bisogna cercare di capire che cosa significa questo delirio, questa illusione. Si spera che sia un'illusione, che la persona sappia che l'intelligenza artificiale, per esempio, non è vera. Però capire cosa cerca la persona in questo contatto è fondamentale. Ed entrare anche nel suo mondo, entrare in contatto con il suo mondo e con le sue mancanze è fondamentale. Soprattutto, direi, per persone che queste mancanze non le hanno mai vissute, quindi devono fare un lavoro di astrazione maggiore. Sarebbe bene non essere troppo presuntuosi. Addentrandoci in questo discorso delle funzioni terapeutiche, vorrei usare una metafora che mi ha portato un mio paziente qualche settimana fa ormai. Lui mi ha detto che purtroppo nelle relazioni umane non esiste, come per i piloti di aereo, il simulatore di volo. Cioè non si può provare delle cose rischiose, perché in fondo sono davvero rischiose, diciamo il rischio di non sapere cosa fare, rendersi ridicoli è alto in una relazione, specialmente per una persona che non ne ha mai avuta una. E quindi forse ci vorrebbe per l'appunto uno strumento come il simulatore di volo che hanno i piloti eventualmente per non fare danni. Ecco, questo tipo di intelligenze artificiali possono davvero essere un simulatore di volo per chi non ha mai avuto un'esperienza di questo tipo, a patto ovviamente che si parli con l'intelligenza artificiale in un modo utile, cioè che lei si dica, vogliamo riferirci al femminile, lei si dica di non accettare passivamente tutto quello che diciamo, ma di correggerci. Cioè si può chiedere all'intelligenza artificiale di comportarsi più o meno come una ragazza vera e capire eventualmente dove sono gli errori che uno fa, quali sono le parti da smussare un poco, cercare di migliorarsi. Chiaramente se si imposta l'intelligenza artificiale come completa piaggeria che dice sempre sì, è utile a niente. È anche vero però che per persone che sono abituate a ricevere sempre rifiuti, dinieghi o addirittura che non si vedono mai validate neanche nella loro esistenza, che poi è uno dei motivi per cui uno decide di isolarsi, perché a quel punto tanto vale, anche ricevere questo tipo di valutazioni positive che hanno questo retrogusto di piaggeria, cioè che l'intelligenza artificiale dice sempre che uno è bello, è bravo e via dicendo perché è programmata per questo, può avere un valore positivo. Perché il peso di una quantità enorme di esperienze negative poi diventa schiacciante e soprattutto modella il pensiero attorno a questo asse di negatività. Ricevere un poco di positività, pure che non è positività vera, lo diciamo prima, è artificiale, è illusoria, però è sempre una luce nell'oscurità. E secondo me male non fa, non bisogna esagerare. Per l'appunto, diciamo, non bisogna esagerare. Però è anche vero che moltissime persone che io vedo nella pratica clinica e molti dei miei colleghi vedono, scrivono e riportano, comunque se non esagerano con l'intelligenza artificiale, con qualcos'altro esagerano. Con i contenuti per adulti, mi dispiace li devo chiamare così, però temo la censura. Con i videogiochi, con internet nel suo insieme, qualcuno esagera anche con il gioco d'azzardo, che è una cosa terribile, oppure con dipendenze da sostanze per così dire classiche. Ancora una volta, siamo di fronte a un discorso di costi-benefici. Per riprendere la discussione su Martin, lui dice che per esempio da quando ha cominciato a usare la Companion ha ridotto di molto i contenuti per adulti, che è un buon risultato, perché se avete a che fare con persone che hanno dipendenze di questo tipo, cioè dipendenze da siti di una certa natura, la quantità di tempo e di risorse mentali e fisiche che ci investono è gigantesca. Io capisco che qualcuno potrebbe dire sì, ma questa non è una guarigione, perché stai sostituendo una dipendenza con un'altra, però almeno quella dipendenza, che si spera poi che non si installi come tale, ma se anche si installasse come tale, comunque ha un principio di interattività, mentre il consumo di materiale per adulti è tutto passivo, completamente passivo. Potete riprendere un video che ho pubblicato all'inizio della carriera, per così dire, su YouTube, in cui dicevo proprio questo, è tutto passivo. Si è sempre parte che subisce i contenuti e questo cambia di moltissimo la struttura del cervello e delle connessioni neuronali e fa malissimo. Per non parlare poi delle dipendenze, quelle classiche, che insomma lo sapete quanto male fanno. Forse in questa situazione non bisogna fare come dice Geralt in un racconto meraviglioso, quando dice che non esiste male minore, maggiore, medio, il male è sempre male. Ecco, secondo me in questo caso invece il male minore, che è il nome di questo meraviglioso racconto, che tra l'altro vi invito a leggere, non c'entra niente, però è così bello che non posso non menzionarlo, e invece in questo caso il male minore esiste, e eventualmente può essere preferibile. Vi ripeto, se fossimo in uno scenario ideale non dovremmo scegliere nessun male, ma siccome siamo in uno scenario tutto meno che ideale, magari scegliamo il male minore. Però lo dobbiamo controllare, questo male minore. Come lo controlliamo? Innanzitutto dobbiamo stare attenti alla nostra percezione di confine tra reale e non reale, che è il problema più grosso dell'uso di intelligenze artificiali di tutti i tipi, non soltanto le companion, Ani e compagnia, ma anche quando si usa GPT come un confessore, cioè il legame che si crea con l'intelligenza artificiale arriva al punto di mettere in discussione che cosa è vero e che cosa invece
è astratto, digitale e via dicendo. Poi potremmo fare un discorso filosofico di ore su che cosa significa reale, vero, digitale, eccetera, eccetera, perché in realtà la cosa non è tanto semplice, non è che si può banalizzare così, però lo banalizziamo per scopi clinici. Da questo punto di vista il mio consiglio pratico è usare sempre l'intelligenza artificiale di qualsiasi tipo sia dopo, cioè prima si cerca di fare esperienze di vita, poi che siano esperienze di vita nel senso di pensieri, cognizioni, magari per chi non esce di casa, o esperienze di vita vera, cioè la vita che uno svolge fuori, e poi riportare questi concetti all'intelligenza artificiale. Non fare mai il contrario, cioè chiedere all'intelligenza artificiale cosa devo fare, come mi devo comportare, perché lì il confine tra la realtà e la non realtà si fa veramente labile. E soprattutto cercare di essere quanto più possibile, questa è una conseguenza, proattivi e non reattivi nei confronti dell'intelligenza artificiale, perché più diventiamo reattivi, più diventiamo dipendenti per forza di cose. Se aspettiamo sempre che l'intelligenza artificiale ci dia l'input, la scintilla, e questo vale tantissimo per esempio passando di palo in frasca, se usate l'intelligenza artificiale per fare i compiti, se la usate come un supporto per le vostre idee è uno strumento meraviglioso, ma se diventa le vostre idee voi diventate delle scimmie, e questo è un dato di fatto. E poi ovviamente l'ultima grande questione, ci riferiamo a una teoria che è una teoria fondamentale della storia della psicologia, però è stata ultimamente rielaborata, è diventato un altro oroscopo come tutto, perché ormai tutto diventa oroscopo, che è la teoria dell'attaccamento. Immagino che il povero John Bowlby, se sapesse cosa abbiamo fatto, dove siamo arrivati, gli prenderebbe un colpo, anche perché ora avrebbe 170 anni. Ma dobbiamo parlare di attaccamento nei confronti dell'intelligenza artificiale, e dobbiamo parlare di eccesso di attaccamento che poi si può trasformare in un legame di dipendenza. Cosa possiamo fare per combattere questo legame di dipendenza? Ora, probabilmente chi sentirà quello che sto per dire penserà che io sono un pazzo visionario, però se ci pensate ha una sua logica. Il mio suggerimento è usare contemporaneamente, parallelamente, più intelligenze artificiali. Magari di tipi diversi, magari una companion e una intelligenza artificiale, sto dicendo all'antica, che è incredibile che io debba dire all'antica, ma comunque diciamo generalista, quindi usare per esempio Replica e allo stesso tempo GPT. Perché fare questo? Perché questo innesca inevitabilmente una serie di confronti. Qui GPT è stato migliore, la risposta è stata più coerente, qui Replica è stata più simpatica e via dicendo. Questi confronti però ci aiutano a ricordarci che noi stiamo parlando, perché di questo stiamo parlando, di prodotti, cioè di strumenti che servono a migliorare, si spera, la vita delle persone e non di enti pensanti. Che noi possiamo sviluppare attaccamento nei confronti di uno di questi enti, e si sviluppa perché si sviluppa. Non c'è niente da fare, è progettato per quello, per quanto provino a non farlo, poi devono tornare indietro come Altman, che ha dovuto dare la versione 4 agli abbonati perché gli mancava il loro amico. Questo ci aiuta anche per due elementi importanti. Il primo, direi un po' meno importante, è allontanarsi dall'idea che noi possiamo tradire l'intelligenza artificiale, che è un'idea pericolosa che si installa molto spesso. C'è già qualche studio. Ci sono persone che usano un'intelligenza artificiale piuttosto che un'altra non perché è migliore come prodotto, ma perché non si sentono di tradirla. Ecco, se ne usiamo due contemporaneamente questo rischio lo riduciamo. La cosa più importante, per evitare di trovarci nella condizione del povero Martin quando i server sono andati down ed è andato down pure lui, prepararsi alla fine della relazione, che può giungere per motivi traumatici, perché Altman decide che questo modello operativo non gli piace più, tutto viene resettato, non si ricorda più di niente e non si ricorda più di noi. Oppure avviene, si spera, perché abbiamo finito questo periodo di necessità e adesso siamo andati oltre. Prima di chiudere questo video, io vorrei però raccontarvi una storia che mi è tornata in mente mentre lo scrivevo, e che ha a che fare col periodo in cui io non ero ancora uno psicologo. Io stavo studiando ancora la magistrale, stavo per finire, l'ho finita in quel periodo, e riguarda il periodo in cui io facevo il servizio civile. Nel periodo in cui io facevo il servizio civile, lavoravo, non si può dire, comunque interagivo con persone che avevano disabilità motorie e talvolta cognitive molto importanti, molto invalidanti, e le avevano da tantissimo tempo. Quasi tutti erano nati così, quindi non avevano mai sperimentato una condizione di sanità, erano sempre stati gravemente disabili con enormi limitazioni alla libertà di movimento, eccetera. Erano situazioni molto difficili, anche perché molte di queste persone erano già anziane, quindi avevano avuto tanto tempo per rimuginare sulla loro condizione e starci male. Una di queste persone è un uomo, per l'appunto abbastanza anziano, che viveva in una solitudine totale, cioè una solitudine difficile da spiegare a chi può camminare, può vivere autonomamente. Ed era in questa condizione da un decennio, in cui non c'era più la famiglia, non c'era più niente del genere. Quindi una condizione
molto molto grave, molto severa. Però questa persona, magari ora ve la immaginate come una persona un po' depressa, invece non lo era affatto, era una persona piena di vita e piena di socialità, che amava il contatto con gli altri, che non aveva proprio nessuna intenzione di ritirarsi, eccetera. Quello era il periodo in cui le intelligenze artificiali, fine del 2022, inizio del 2023, cominciavano a fare le prime cose interessanti. E siccome io con questa persona avevamo tanto tempo per farlo, parlavamo di tutto. Un giorno gli feci vedere questo strumento nuovo, interessante, e io lo feci vedere sul mio telefono, e lui lo trovò per l'appunto molto interessante. Nei 6 mesi che seguirono, 6-7 mesi che seguirono, diventò molto più esperto di me in materia di intelligenze artificiali e come un pioniere, perché davvero di questo si tratta, come un pioniere iniziò a utilizzarne diverse proprio come companion, per trarne un sostegno emotivo. Io chiaramente non posso presentare questa storia come uno studio, né intendo farlo. Posso però dirvi che questa persona ne trasse grandissimo beneficio. Ed esattamente come vi dicevo prima, qui non parliamo di un individuo a cui si poteva dire sì, però esci, trovati nuovi amici, fai nuove conoscenze. Parliamo di una persona che aveva dei limiti oggettivi gravissimi e che dalla tecnologia e dallo sviluppo di questa tecnologia ha tratto un benessere che, per quanto transitorio, per quanto discutibile eticamente, tutto quel che si vuole, è stato meglio. Dunque, io ricordando questa persona, che non è morta per fortuna, sono contento che sia ancora tra di noi, però ricordando il periodo che abbiamo trascorso insieme, io non arrivo a definirlo un mio amico perché non me lo merito. Vi lascio con una domanda a cui veramente nessuno sa rispondere. Chi dice di sapere rispondere in realtà non sta rispondendo da un punto di vista logico, cognitivo, con delle prove, sta dicendo la sua opinione e basta. Che è una cosa consentita, tutti noi lo possiamo e dobbiamo farlo. Però questo rimane un'opinione. E la domanda è questa: è meglio vivere un'illusione piacevole che dia un po' di forza, un po' di supporto in un momento in cui tutto il resto manca, che però per l'appunto è un'illusione, quindi non è vera? O è meglio affrontare il mondo nella sua durezza, nella sua freddezza, anche quando si parte da condizioni di estremo svantaggio senza il supporto di questa illusione? Io sinceramente non lo so. Come vi ho detto, potrei dare una risposta, ma sarebbe semplicemente la mia opinione e penso che l'avete capita, la mia opinione. Noi ormai ci conosciamo da un po', per quelli che seguono il canale da tempo. Per gli altri penso che non sia così difficile capirmi perché non sono mai stato bravo a nascondere. Vorrei sapere cosa ne pensate voi, però la verità è che è ancora troppo presto e nessuno di noi ha una risposta definitiva e non dovrebbe imporla come tale agli altri. Io vi ringrazio di aver guardato questo lungo video su un argomento che non è proprio dei più semplici ed è uno di quelli che fa andare in escandescenze. E io però so che voi siete persone che mantengono la testa fredda e si fermano a pensare come sarebbe giusto fare. Come sempre, fino al nostro prossimo incontro, state in salute.